Bene ragazzi e ben ritrovati nel mio canale di Cure93 Allora siamo qui nel video dei 700 iscritti Dei 700 iscritti ragazzi Non avrei mai creduto di poter arrivare a questo obiettivo Comunque si ragazzi Voglio dilungarmi ben poco sulle parole E farvi vedere più che altro il video Perché è veramente bellino E' un fan in montage di Call of Duty Black Ops 2 ragazzi Partendo dalle origini Dali miei primi video su Call of Duty Che lo chiamavo Cure Ops 2 Fino ad arrivare all'episodio 35 Ognuno di questi racchiude un paio di scene Del video stesso Di ogni video E quindi ragazzi lo racchiuso tutto in questo montaggio Che spero vi possa piacere Spero vi possa far ridere Spero lo condividiate se vi fa veramente ridere Perché ci ho messo veramente tanto impegno Questo vale sia per i nuovi Per quelli che si iscriveranno Magari se guarderanno il video Vi piacerà per voi iscritti anche Per voi 7100 Che mi avete sempre accompagnato in questo percorso Ragazzi non vi ringrazierò mai abbastanza Per questi traguardi che sto raggiungendo Stiamo sempre crescendo Stiamo sempre andando avanti E per me questo è veramente un onore Poter fare video Poter fare video anche per voi Cioè anche Poter far video per voi ragazzi Per farvi divertire Cerco sempre di essere attivo Scusatemi per questa inattività Che ho avuto in questi giorni Proprio per fare questo video Che ci voleva veramente tanto tempo E ovviamente successivamente Vi farò avere anche un video Domani probabilmente Un bel video che vi potrebbe tornare utile Su GTA 5 online ragazzi Quindi ragazzi che dire Basta parlare Guardiamoci direttamente il video E grazie ancora Vi voglio troppo bene Bella raga Vedo un nemico lì in lontananza Purtroppo le mie semplici Non è molto mirato A distanza Mi son cagato Mamma mia Andiamo avanti Il 3 a 3 No ma tu sei una merda Sei una Che palle Stai zitto cazzo Dai ma che cazzata Ma vaffanculo No Anche questa cazzo di immigrazione host Ma vaffanculo Cioè non bastano gli occhiali Anche questa cazzo di immigrazione host Guarda sei ancora Camperato lì Pezzo di merda Ma ti vengo a prendere Tutto il cazzo Dire Sono a 15-0 Cioè è una cosa Allucinante E ovviamente Dovevo morire ragazzi Dovevo morire Dai Ma perché ci metta così Dato solo a me Mi son cagato ragazzi Mi son cagato Ok Ma guardate questo Guardate questo lanciatore di puffi Che è scasso ragazzi Se non ricordo mai si chiama così Poi non mi ricordo E poi ci sono i camper ragazzi Eccoli qui i camper Bravo Ti vengo a prendere pezzo di merda E dai Non puoi rinascere lì Ecco già il primo camper ragazzi Beh bravo Camper E non siamo il comando Cristo Vieni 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 Uh no Bastardo Non ci credo Ma dai Ragazzi Lo vedete le minchiate Queste sono le minchiate Dai Ma non è coltella Che palle Ma che cazzo sei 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 un cecchino E usi il mitra Fa schifo Quattro E' rotto il cazzo Tu fucile a pompa Dai ma non muori Cristo Devi morire Devo controllarmi Dai ma porca puttata Sei sempre lì E' rotto i coglioni Ma dai Ma va a farti fottere Che minchiata Si cazzo Dai sei una merdaccia Sei una merdaccia Zio Andiamo a dettagli Gira la testa Uh Grande Ucciso E dai ma quanti cazzo siete Tutti i fratelli Gemelli Dai No Non ci credo Raga Non ci credo Dai Ma tu ti attaccate Al mio buco di culo Cazzo Ti ho il contatto Bello Ragazzi Io Ho una mira di merda Raga E' sempre qui No ragazzi E' sempre qui Questo camper di merda In questo gioco Cosa potevamo trovare Ragazzi Mi sto veramente Giancazzando Come una bestia Maldio Dio santo Che palle Fa un culo Ma Cioè ragazzi Io mi sto veramente Cioè mi sto letteralmente Rompendo il cazzo Basta Sei un camper Ma va a cagare Coglione Con quel cazzo di shotgun Bravissimi Grande Treyaz Hai fatto un gioco Fantastico Io non ammazzo Un tipo Dopo che gli sparo Ben tre colpi Di fucile a pompa Anzi due Dai Dai Ma dove cazzo Lo spari Il razzo Non dobbiamo Fare i fuochi D'artificio Cazzo Madonna Ha rimbalzato Su quella cazzo Di cosa Che culo Minca Sono tutti camperati Sono tutti camperati No Ragazzi Ma Ah È rotto Il cazzo Di camperare Lì Figlio di puttana Dai Ma non sei Un cecchino Ma che cazzo Amati solo Con la pistolina Tu Basta Basta Ma siete tutti camperati Ma porca puttana Dovrei essere io Camperato Che sono un cecchino Non voi che avete la N Dai Ma come hai fatto Stavi guardando lì Ma va cagare Ragazzi Ma l'avete visto Stavo guardando Un'altra parte Oh yeah Oh no Oh no Cazzo Cazzo Bastardo Cioè tu camperi Tu camperi fisso lì Tu sei una merda Non sei un giocatore Sei una merda Zio Oh Oh Ristro No ragazzi Ma questo Mi abbidea Sempre Dai Ma sei un fottuto Camperone Rimani fisso lì New body Merda Figlio di troia Ma dai Ma come cazzo Fai a spararmi Nel culo Bello Dai cazzo Ma come cazzo Torni indietro A 50 km orari Ma vaffanculo Ma dai Oh Ma dio santo Ma vaffanculo Ma vi ammazzo tu Ma vi nemico Sopra di no E dai Ma dio santo Compagni del cazzo Aiutate Ma dio santo Ma dai Ma non puoi Rinascere lì Ma ragazzi Divete di spam E dai Che cazzo Cioè ragazzi Ma va a cagare Che gioco di merda Va a cagare Non ci credo Ma Ma guardate I camper Di merda Ma guardate I camper Di merda Eeeh Cribbio Ma muori Eeeh Non muore Grande Ma il puffetto Mi ammazza Ragazzi Un cazzo Di rpg Non ammazza Ma il puffetto Si raga Ma vaffanculo Nabbo di merda Altro che c'è Il chino Sei una merda Ma dai Non muori Hai rotto il cazzo Devi morire E che cazzo E che cazzo E muori Ma che cazzata Ma che cazzo Fai Figlio di puttana Ma dai Sei un cecchino E tu sei Mitro C'è Fai pena E ringrazio Questo fucile Questo fucile a pompa Ma va a cagare Cristo Tutti con lo scudo atomico Porca puttana Un cazzo Un cazzo Un cazzo Ancora lì Sei Che cazzo Dai Hai rotto il cazzo Devi morire Ma dio santo Ancora lì Ancora lì Ancora lì Ancora lì Ancora lì